YouTube Poop Where there's smoke They pinch back Ciao Kirby's Te perveni da piovere Te vado in caso tu lo volessi un ANINALTO Questa è una rapina ANINAA Questa è una rapa Mmmmm Sceme ANINALTO Kirby Questa è una rapina ALLAH AQUA Ciao, sono uno Swash Ciao, sono un artista Un artista Vuoi vedere i miei lavori? E lo lì? Sì, sono costosi Questa è una rapina Ciao, Kirby Vedi, Kirby? Sono Kirby Solo per questo Quel c***o di colore viola e non è rosa Qui sono meglio di te AAAAAAAA AAAAAA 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 Mi stai dicendo che dobbiamo regarne ma fanno il c***o AAAAAA Ma Kirby ma certo che no AAAAAA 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 AAAAAA